Per l'attore Fabio Camilli, figlio segreto di Domenico Modugno, è arrivata una vittoria importante in Cassazione contro la vedova e i figli legittimi del cantante di Polignano, che si oppongono alla dichiarazione giudiziale di paternità per la quale Camilli conduce una battaglia legale dal 2002. La prima sezione civile della Suprema Corte ha confermato che il padre naturale di Fabio Camilli, nato nel 1962, non era Romano Camilli, il marito di sua madre Maurizia Calì, coreografa del Teatro Sistina, con cui Modugno ebbe una relazione extraconiugale. Cade dunque un ostacolo ingombrante sulla strada giudiziaria che darebbe a Fabio Camilli il diritto di rivendicare parte della cospicua eredità dell'illustre genitore, uno dei cantanti italiani più popolari nel mondo, soprattutto per la sua Nel blu dipinto di blu, che resta fra i 5 brani italiani più famosi di sempre. In pratica, i supremi giudici hanno reso definitiva la sentenza con cui la Corte d'Appello di Roma nel 2011 aveva accolto la domanda di disconoscimento della paternità proposta da Fabio nei confronti del padre Romano Camilli, aprendo così la via alla decisiva tappa successiva. La dichiarazione giudiziale di paternità attribuirebbe dunque un ulteriore erede a Domenico Modugno, oltre ai figli Marcello, Marco e Massimo, nati dal matrimonio con Franca Gandolfi. L'esame del DNA sulla salma del cantante pugliese avrebbe dato esito positivo. I giudici attendevano questa decisione della Suprema Corte per depositare a loro volta la sentenza tanto attesa da Camilli. Diventare a tutti gli effetti figlio di Domenico Modugno significherà per l'attore anche ottenere parte dei lauti diritti d'autore per le tante canzoni del padre scomparso nel 1994.